La mia famiglia è stata fatta a Parmina Oh Maria, ciao, sono a Parmina Scusa, mi sei fatto un po' tardi, ma... No, già avevo una gena qui con gli amici, eh No, ti dicevo, esci, zitta, sei tornata dalla stagita E una madonna, un mese e mezzo sei stata fuori Ti sei persa tante di quelle cose che tu non lo sai Eh, ma poi è arrivata anche in America, sa le notizie, l'hai visto? Tu stavi là, no, per il patrimonio Eh, eh, esci, a voglia Ma era un periodo che capirai, non gliela faggia a scappà C'era a schivare quasi Ma no, ma no, gli schioppi di quello Quello aveva fatto una cosa veloce, che gli fa? No, gli giornalisti, madonna E quando scappavo, l'altro io non si dava un magellacqua Guarda, non tanto tempo fa Ma ho toccato a schivare tipo Rocchi Balboa C'era un parte, eh, dell'Utg4 Eh, esci, anche Peppa gli dà su dg4, capirai? Ma io mica perché, sa? Non mi ero fatta dai capelli, mica per l'accento Eh, no, ma infatti io non lo so Era meglio quando non ci conosceva ogni giù In effetti, esci E a me quando andavo all'ucide con il prete, no? L'estate che andavamo lì al mare, eh No, mi dice a tutti Dice, signora, signora Palmina Dov'è lei? Perché non si aperte tanto con l'accento Eh, gli dicevo, no, solo è maggiorata Ah, in Basilicata Catezzita, no, Basilicata Tu quando c'era geografia tu stavi a scuola Aluagno Eh, ma infatti Esci era quasi meglio, sa, quando non ci conosceva ogni giù Però, vabbè, dai, che gli fa? L' richness